La ragazza si mise a urlare che non poteva vivere senza Micone. Poi, colto da una crisi, cadde a terra svenuta. Il padre la prese a schiaffi, Tannaki le rovesciò in faccia un secchio d'acqua gelata. Sua madre le punse una coscia con uno spillo, ma la fanciulla non si mosse. Quando però Micone si inginocchiò a straffinare le membra, subito sbatté le palpebre e mentre il colore le tornava alle guance, si rizzò a sedere chiedendo con aria smarrita che cosa fosse successo. Suo malgrado Micone cominciò a interessarsi al caso da un punto di vista medico. Pregò perciò i genitori di ricondurre a casa la ragazza per metterla ancora una volta alla prova, ma essi tornarono quasi subito con la notizia che la figlia era ridivenuta muta non appena avevano varcato la sala di Tannaki. Micone si fece grave in volto e tratto in disparte Doria. E me incominciò. È un pezzo che sospetto che forze invisibili ci guidino. Avrei dovuto diffidare della piuma che ci ha condotti a questa casa. Siamo caduti nelle panie di Afrodite, è stata la dea a mandare qui quella fanciulla per legarmi. Ora che finalmente avevo trovato la calma per meditare, senza essere disturbato, e stavo per raggiungere la soglia della divina comprensione, ecco che la dea dalla chioma d'oro si è adirata, non ammettendo che un uomo abbia pensieri che non siano di suo gradimento. Se allontaniamo la ragazza e questa resterà muta, tutta la città insorgerà contro di noi e noi finiremo davanti a Crinippo. Che cosa ci conviene fare? Doria e io ci affrettammo a rispondere che questo interrogativo riguardava lui solo, poiché era stato lui a portarsi la ragazza in giardino, facendole evidentemente qualcosa che non doveva essere fatto a una fanciulla tanto sensibile. Questa è l'unica ragione, conclusi infine. Non occorrono spiegazioni divine per capirlo. Non cercare di scaricare tutta la responsabilità sulle mie spalle, protestò Micone. Dopotutto sei stato tu a mettermi in mano il sassolino bianco e a trascinarmi in questa casa. Siamo caduti nelle pagne di Afrodite, come del resto anche Dorio non ignora. Perché altrimenti si lascerebbe coccolare così da quella vecchia megera. Doria digrignò i denti. Tannaki è una donna intelligente e spregiudicata ed è poco cortese da parte tua esagerarne a questo modo l'età. Per quel che mi riguarda non capisco come tu, sì anche tu, Tarms, possiate abbassarvi ad avere rapporti con donne di così umile origine. Vedete che cosa ne nasce. Tannaki invece è una creatura raffinata che non si sognerebbe mai di chiedere più di quanto può ottenere. Sarà come tu dici, replicò Micone. Ciò non toglie che anche tu ti dibatta al pari di me, pur senza rendertene conto, nella rete dorata della dea. Eppure proprio di te, Tams, che ho pietà, perché Afrodite con noi si limita a scherzare, per saggiare la sua potenza, ma non osa neppure immaginare quale trappola spaventosa debba aver preparato per te che sei un suo eletto. Tu stai vaneggiando, risposi con arroganza. Ne ingrandisce a dismisura il potere, certo accetto volentieri i doni della dea e mi compiace della sua amicizia.
ma non ho alcuna intenzione di lasciarmi soggiogare da lei. Siete sciocchi a sottomettervi così supinamente. Tu hai Doria, hai i suoi frivoli capricci. Sotto questo riguardo sono molto più forte di voi. Avevo appena proferito quelle parole insensate che subito mi coprì la bocca con una mano sgomenta, perché erano una sfida diretta alla nata dal mare. Non essendo in grado di consigliare Micone, ritornammo dagli altri. L'ostinazione della fanciulla era cresciuta a un punto che adesso minacciava di impiccarsi al torciere della cancellata. Tantissimo poi se vi fossimo riusciti. Tentassimo poi, se vi fossimo riusciti, di spiegare il fatto al popolo e a Crinipo. Le sue minacce ci ponevano in una posizione imbarazzante. Alla fine, stanco di quella discussione senza costrutto, Micone disse: va bene, mi prenderò la ragazza come schiava, purché vi accontentiate di un prezzo ragionevole. Non sono che un povero medico ambulante, perciò non posso pagare molto. I genitori della ragazza, dopo essersi guardati inorriditi, si gettarono su Micone, prendendola a pugni ed esclamando: che cosa credi? Che abbiamo intenzione di vederti come schiavo alla nostra creatura? Che abbiamo intenzione di venderti come schiavo alla nostra creatura? Siamo sicuri liberi. Siamo sicuri liberi noi e indigeni di questa terra. Ma allora che cosa volete, infine? Non penso che quella brava gente sapesse in precedenza che cosa veramente volesse. Ma la conversazione avuta con noi e la condotta della ragazza avevano loro schiarito le idee. Devi sposarla, dichiararono, e se sarai pentita dovrai rimproverare soltanto a te stesso, perché sei stata tu a stregarla. Daremo nostra figlia alla dote consueta, che sarà molto di più di quanto tu immagini, perché non siamo poi così poveri come sembriamo. Micone prese a strapparsi i capelli. Ma questo è assurdo. Non può che essere un cattivo scherzo della dea per distogliermi la mente dai problemi soprannaturali. Un uomo ammogliato a che cosa può pensare se non alle umili questioni di ogni giorno? Per tutta risposta i due presero la mano della ragazza e la cacciarono in quella di Micone dicendo: si chiama Aura. Nell'udire pronunciare quel nome Micone si strinse alla testa tra le mani. Se veramente ti chiami così, Aura, non possiamo far più nulla perché è chiaro che gli dei ci stanno prendendo in giro. Ricorderete infatti che Aura era una ninfa più veloce, compagna di caccia di Artemide, amata da Dionise non vuole soggiacerni finché Afrodite non la rese pazza. È un nome carico di presagio, che dimostra come siano stati Dionise e Afrodite a mettersi in combutta per cacciarmi in questo imbroglio. Mentirei se dicessi che quella soluzione ci rendesse felici, ma non vi era altro da fare. Le nozze furono celebrate tra canti e danze nella casa dei due siculi, in mezzo al bestiame e alle capre. La dote era stata messa in mostra perché i vicini potessero ammirarla, e i genitori avevano macellato cotte arrostite a quarti di bue e non più a finire. Dopo aver sacrificato la colomba e aver imbrattato col sangue della vittima le vesti dello sposo e della sposa. In ottemperanza al costume sicuro, i musicanti attaccarono a suonare mentre veniva servito il vino, sotto il cui influsso persino io mi mise a danzare la sacra danza della capra, conquistandomi l'ammirazione di quei semplici contadini. Prima delle nozze Micone si era mostrato molto abbattuto e aveva seguitato a ripetere che quasi certamente avrebbe dovuto comprare una casa, sospendere il caduccio alla soglia e stabilirsi a Imera ad esercitare la propria professione. Ma Tannachi non volle neppure sentire accennare a simili progetti. Durante la cerimonia tuttavia mi parve rasserenato, forse per merito del vino.
tanto che fu il primo a ricordarci che era tempo di tornare da Tanakil. Poi per molto tempo non mi parla più di problemi di natura divina. Quando si fu un poco assuefatta la nostra compagnia, Aura ci condusse fuori dalle mura cittadine, nei boschi e sulle montagne dove ci mostrò le fonti sacre, gli alberi e le rocce dei siculi. Un forestiero non avrebbe saputo distinguerli, ma Aura ci spiegò. Quando tocco questa pietra sacra, le mie membra sono percorse da un brivido. Se posa la mano su quest'albero, la sento paralizzarsi, e quando fisso lo sguardo in questa fonte, mi pare di cadere in deliqui. In quei nostri vagabondaggi non tardai ad accorgermi che io pure cominciavo ad avvertire il nostro avvicinarsi ai luoghi sacri. Se tenevo la mano di Aura, esclamava un tratto: ecco il posto, ecco l'albero la sorgente. Come le riconoscessi non sono in grado di spiegare.